Paradiso, canto quinto. Esplende nell'intelletto tuo l'eterna luce che, vista sola e sempre, amore accende. Esa altra cosa, vostro amor seduce, non è se non di quella alcun vestigio mal conosciuto che qui vi traduce. Tu vuoi sapere se con altro servigio, per manco voto, si può rendere tanto che l'anima si curi di letigio. Si cominciò Beatrice questo canto e si commuò che suo parlar non spezza, continuò così il processo santo. Lo maggior don che Dio per sua larghezza fesse creando e alla sua bontate più conformato e quel che più apprezza fu della volontà la libertate. Di che le creature intelligenti e tutte e sole fuoro e son dotate. Or ti parrà, se tu quinci argomenti, l'alto valore del voto, se si patto che Dio consenta quando tu consenti. Che, nel fermar tra Dio e l'uomo e il patto, vittima fassi di questo tesoro, tal quale o dico, e fassi col suo atto. Dunque, che render puossi per ristoro, se credi bene usare quel che ci hai offerto, di mantolletto vuoi far buon lavoro. Tu sei ormai del maggior punto certo, ma perché Santa Chiesa in ciò dispensa, che parcontra l'overchito scoverto, Conventi ancora sedere un poco a mensa, però che il cibo rigido ci hai preso, richiede ancora aiuto a tua dispensa. Apri la mente a quel chiotio paleso, e fermai al dientro, che non fa scienza, senza lo ritenere avere inteso. Due cose si convegnano all'essenza di questo sacrificio, l'una è quella di che si fa, l'altra è la convenenza. Quest'ultima giamai non si cancella, se non serbata, e intorno di lei si preciso, di sopra si favella. Però, necessitato fu agli ebrei, pur l'offerere, ancor che alcuna offerta si permutasse, come sabere dei. L'altra, che per materia te aperta, può te ben esser tal, che non si falla, se con altra materia si converta. Ma non trasmuti carco alla sua spalla, per suo arbitrio alcun, senza la volta, e della chiave bianca, e della gialla. E ogni permutanza credi stolta, se la cosa dimessa, l'ha sorpresa, come il quattro nel sei, non è raccolta. Però, qualunque cosa tanto pesa, per suo valor che tragga, ogni bilancia, soddisfar non si può, con altra spesa. Non prendanli immortali il vuoto a ciancia, siate fedeli e a ciò far non dieci, come ieptè alla sua prima mancia. Cui più si convenia, dicer, mal feci, che, serbando far peggio, e così stolto ritrovar, puoi il gran duca dei greci. Onde pianse effigenia il suo bel volto, e fe pianger di sé i fogli e i savi, chiudir parlar di così patto colto. Siate, cristiani, a muovervi più gravi, non siate come penna ad ogni evento, e non credate che ogni acqua vi lavi. Avete il Novo e il Vecchio Testamento, e il Pastor della Chiesa che vi guida. Questo vi basti, a vostro salvamento. Se, malacobidigia, altro vi grida, uomini siate, e non pecore matte, sì che il Giudeo di voi tra voi non rida. Non fate come Agnel che lascia il latte della sua madre, e semplice lascivo, se come Edesmo, a suo piacere combatte. Così, Beatrice, a me, come io scrivo, poi si rivolse tutta disiante, a quella parte ove il mondo è più vivo. Lo suo tacere e il trasmutar sembiante, puose al silenzio al mio cupido ingegno, che già nuove questioni avea davanti. E sì, come saetta che nel segno, per puo' depria, che sia la corda queta, così corremmo nel secondo regno. Quidi, la donna mia, vid'io si rieta, come nel lume di quel ciel si mise, che più lucente se ne fe' il pianeta. E se la stilla si cambiò erise, qual mi fici io, che pur da mia natura, trasmutabile son per tutte guise. Come in peschiera, che tranquilla e pura, traggonsi pesci a ciò che vien di fuori, per modo che lo stimin lor pastura, si vid'io ben più di mille splendori trarsi ver' noi, e in ciascuna sudia, ecco chi crescerà di nostri amori. E sì, come ciascuna noi venia, vedeasi l'ombra piena di Letizia, nel folgor chiaro che di lei uscia. Pensa, lettor, se quel qui si inizia, non procedesse, come tu avresti di più savera angosciosa carizia. E per te, vederai come da questi, m'era indisio d'udir lor condizioni, sì, come gli occhi mi fur manifesti. O benenato, a cui vederli troni, del triunfo etternal concede grazia, prima che la milizia s'abbandoni. Del lume che per tutto il ciel si spazia, noi semo accesi. E però, se disì, di noi chiarirti, a tuo piacerti sazia. Così, da uno di quegli spiriti pi, detto mi fu, e da Beatrice, di, di, sicuramente, e credi come a di. Io veggio, bensì, come tu t'annidi nel proprio lume, e che degli occhi ritraggi, perché corusca, siccome tu ridi. Ma non so chi tu sei, né perché aggi, anima degna, il grado della spera, che si vela a mortai con altrui raggi. Questo, dissi io, diritto alla lumera, che pria mi avea parlato. Onde la fessi lucente, più assai di quel che l'era. Sì, come il sol che si cela, egli stessi per troppa luce. Come il caldo a rose, le temperanze di vapori spessi. Per più letizia si minascose, dentro al suo raggio la figura santa. E così, chiusa, chiusa, mi rispose, nel modo che il seguente canto canta.